Bonjour à tous, bienvenue dans Échecs et Maths. Sans plus attendre, direction Cannes pour y retrouver les jeunes espoirs insulaires qui ont particulièrement brillé. L'Open internazionale di Cannes è un avvenimento dramando che accoglie ogni anno di radio, 500.000 di partecipanti e una centinaia di giocatori di dradi per una settimana di competizione. Esistono tre gruppi di livelli. L'Open A per esperti, maestri e gran maestri, l'Open B per amatori confermati e l'Open C per i meno di 1800 punti e lo. Una forte delegazione corsa ha fatto dispiazzamento. Una quindicina di giovani di scuola di eccellenza è capitanata da tre maestri formatori di Lega Corsa. I giovani si sono distinti in ogni Open. Con una sola disfatta in 9 partite, Marc-Andrea Maurizi, a solo 11 anni, diventa maestro della Federazione Internazionale di Scacchi. E dell'Open B, magnifica performance di Baptiste Roux, che compie secondo ex aequo tra 143 partecipanti. Nabil Bouslimi, Jean-Baptiste Guazzini e Elis Tomasi non sono tanto lontano e compiono in 20 primi. In dell'Open C, il giuguletto Apollo de la Derrière compie un topo gioco. Mentre che Pierre-Joseph Bonnet di Maestracci compie 9esimo e diventa vicecampione di meno di 1500. Il club di Saint-Louis continua ad assicurare spettacolo per l'amatore di Mondosano. Ha organizzato match rapidi e blitz fra i migliori giocatori americani e avversari scelti da lui. Un finalista infelice del campionato del mondo e numero 2 mondiale Fabiano Caruana ha martirizzato l'indiano Pentala Hare Krishna, mentre che Wesley So ha dominato il numero 1 ceco David Navarra. Mica la stessa riescita invece per Sam Shankland e Leiner Dominguez, battuti rispettivamente da Richard Rapport e dall'anziano campione del mondo Veselin Topalov. Hikaru Nakamura, di sicuro il più forte in segadanze da da Magnus Carlsen, ha scelto il giovane promettitore bulonese Jean-Christophe Duda, prodigio di 20 anni a stile ardente e di già vicecampione del mondo di blitz. Hikaru ha sovranato i duattili, ma il bulonese ha saputo ridurre lo scarto in fine di match con 3 belle vittorie di fila. Malgrado una posizione assai ridotta, gli americani hanno vinto 3 di 5 match. Un bello presagio per il campionato degli Stati Uniti che si avvicina. Voici une idée stratégique qu'il faut absolument connaître. Ouvrir une colonne pour envahir le camp adverse avec la tour. Ici, regardez, si les blancs parviennent à rentrer leur tour en C7, ils vont rapidement l'emporter. Que jouez-vous avec les blancs? Pion prend B6, bien vu. Cet échange ouvre la colonne de la tour qui va pouvoir envahir le camp adverse. Les noirs reprennent le pion. Et maintenant, le puissant coup de tour en C7 va gagner une pièce pour les blancs. Les blancs ont un grand avantage et vont rapidement l'emporter. Voici un exemple un peu plus difficile. Alors, la partie a été jouée par Pierre-François Gérone, mais au championnat de France universitaire. Si la tour blanche parvient à envahir le camp noir en B8, alors la partie sera gagnée. À vous de jouer. Pensez à ouvrir la colonne. Tour prend cavalier, bravo. Un joli sacrifice de qualité pour ouvrir la colonne B. Les noirs reprennent. Et maintenant, la tour blanche rentre dans le camp des noirs. Le fou est cloué. Et sa défense avec tour C7 ne suffit pas. Les blancs gagnent après cavalier prend pion, attaquant la tour C7. Le reste est facile. Alors, retenez bien cette idée stratégique, ouvrir une colonne et envahir le camp adverse avec la tour.